Basta ai barchini cafoni che sfrecciano a Venezia, spesso con musica a tutto volume. I residenti sono sul piede di guerra, per questo si rivolgono al futuro sindaco che verrà eletto a breve. Contattato da sedicenti finanzieri che gli avevano chiesto di recarsi in comune, 86enne di Jesolo è riuscito a evitare una possibile truffa nei suoi confronti, aiutato dalla polizia locale. Nel 2011 aveva commesso furti nel Bolognese, condannato a 11 anni di carcere, latitante arrestato dalla polizia Chioggia, scoperto dai dati inseriti nell'archivio dell'hotel. Sicurezza, associazioni e comitati di quartiere propongono ai candidati sindaco l'istituzione di un osservatorio permanente per la sicurezza sociale partecipata. Il Castelletto, le grotte e i percorsi della città. Il comune di Mirano rilancia il turismo culturale con la nuova edizione di Mirano da scoprire. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione veneziana dei nostri telegiornali un fenomeno, quello dei barchini cafoni che sfrecciano a Venezia, spesso con musica a tutto volume. I residenti sono sul piede di guerra, per questo si rivolgono al futuro sindaco che verrà eletto a breve. Barchini che nelle ore notturne, soprattutto nelle ore notturne, oltre a sfrecciare ad una velocità che non può essere tollerata, si fermano e sostano con una musica a tutto volume e compiono altresì atti di vandalismo, abbandono di rifiuti e schiamazzi. Barchini cafoni che sfrecciano tra rie e canali, spesso con musica a tutto volume e che, oltre a mettere in pericolo le altre imbarcazioni, impediscono ai residenti di dormire. Un fenomeno che si sta intensificando. Ecco perché un gruppo di veneziani ha deciso di rivolgersi a due legali per chiedere di stendere un'istanza da presentare al nuovo sindaco di Venezia una volta eletto. Non solo, in tutte queste zone in cui si verificano questi fenomeni sono le zone in cui si sono anche verificate degli episodi di aggressione fisica alle persone, accoltellamenti che hanno portato le persone anche a dei ricoveri ospedalieri. Questo non può più essere tollerato, non può più essere ignorato ed abbiamo quindi bisogno del sostegno di tutti e per primi dell'amministrazione comunale. Il gruppo di residenti chiede al prossimo sindaco di impegnarsi da subito ad adottare ogni provvedimento possibile per arginare questo fenomeno, rafforzando i controlli nelle ore notturne e adottando misure drastiche, al di là di quelle già previste dal codice nella navigazione, che ha norme e sanzioni amministrative sia per chi supera i limiti di velocità sia per la musica alta. La provocazione che i nostri clienti ci hanno riferito, ovvero facciamo in modo che vi siano ulteriori ordinanze, provvedimenti che possano in qualche modo elevare sanzioni elevate financo poi al sequestro amministrativo del mezzo, ma è evidente che questa è un po' una provocazione perché non si vuole arrivare a punire nessuno, si vuole però educare. Ci vuole un processo di sensibilizzazione in modo che quel famoso divertiti ma rispetta Venezia non sia solo sulla carta ma sia invece concreto. La cronaca ci porta sul litorale a Jesolo, dove dei malviventi hanno tentato di truffare un anziano di 86 anni, ma per loro non è andata a buon fine. Un 86enne di Jesolo si è presentato allo sportello del comune accompagnato dal figlio, riferendo di essere stato contattato telefonicamente da sedicenti militari della Guardia di Finanza. A quel punto gli operatori gli hanno consigliato di sporgere denuncia. Dal momento che l'anziano non poteva spostarsi, però, gli è stato dato un appuntamento in municipio e quando si è presentato lì non c'era nessuno. Quindi si è rivolto agli uffici comunali, permettendo così di attivare le opportune verifiche. La polizia locale ha disposto l'invio di una pattuglia nella sua abitazione, dove in quel momento c'era la moglie, per prevenire ulteriori tentativi di raggiro, mentre venivano allertate le forze dell'ordine, dalle quali è emerso che nella stessa giornata erano già arrivate diverse segnalazioni analoghe, riconducibili a tentativi di truffa. Le autorità hanno confermato che si tratta di un modus operandi basato sull'utilizzo improprio del nome di istituzioni o forze dell'ordine per indurre le vittime a lasciare la propria abitazione. Per questo il comune di Jesolo invita tutti i cittadini, in particolare gli anziani e i loro familiari, a prestare la massima attenzione.
A Chioggia la polizia ha arrestato un uomo latitante su cui pesava un ordine di carcerazione per aver commesso nel 2011 furti in diversi comuni della provincia di Bologna. L'uomo è stato rintracciato dopo una segnalazione avvenuta tramite la gestione informatizzata dei dati delle persone alloggiate presso le strutture ricettive. L'arresto quindi è avvenuto a Chioggia presso un hotel. Parliamo di elezioni comunali, parliamo di sicurezza. Associazioni e comitati di quartiere propongono l'istituzione di un osservatorio permanente per la sicurezza sociale partecipata. Lo propongono ovviamente ai candidati sindaco a Venezia. Ci sono i Celestini di Chirignago, il gruppo di lavoro di Via Piave, Viva Piraghetto, il laboratorio climatico Pandora e ancora Marghera Libera e Pensante, tra le associazioni e i comitati di quartiere che da anni svolgono un ruolo di presidio civico e sociale nei territori e che per questo propongono ai candidati per le amministrative di istituire un osservatorio permanente per la sicurezza sociale partecipata. Vogliamo solamente mettere a sistema l'esperienza di decine e decine di associazioni ed è il primo punto, una proposta che è in divenire, poi avrà il contributo di tutti coloro che vorranno partecipare. Si parte dalla misurazione della mappatura, nella raccolta delle esigenze, nel proporre azioni, applicare queste azioni e andarle a misurare nel tempo se sono efficaci oppure no sulla questione della sicurezza nella sua complessità, perché spesso e volentieri a questo tema si è dato complesso delle risposte semplicistiche che hanno fallito nel corso del tempo. Come tutte le altre associazioni che fanno parte di questa rete lavoriamo con la consapevolezza delle dinamiche che chiedono insomma un'attenzione da parte dell'amministrazione, ed è quello che assieme a queste associazioni proponiamo con questo documento. 6 punti principali della messa a terra del progetto, dagli ambiti di intervento che spaziano dal vivere i luoghi e i parchi pubblici allo sport, fino alla stesura di compiti concreti che l'osservatorio si propone, arrivando alla sua gestione con l'istituzione di un'assemblea e un comitato di coordinamento con una propria segreteria. Una proposta ai candidati sindaco, ma a tutte le persone candidate in consiglio comunale e ai consigli di municipalità. È una proposta che parla appunto di ritessere un legame e soprattutto basato sull'ascolto dei quartieri, sull'ascolto di chi quelle dimensioni e quei fenomeni sociali li vive quotidianamente. Campagna elettorale che a Venezia entra nel vivo. Nicola Fratoianni, leader di Alleanza Verdi e Sinistra, nella 2 giorni tra Venezia, Mestre e Marghera, a sostegno del candidato sindaco Andrea Martella. Lavoro e mantenimento della pace, le priorità. Il lavoro, la dignità, la ridistribuzione della ricchezza, la tutela delle fasce più fragili e la giustizia ambientale e naturalmente il tema della pace e della guerra. Leggo che l'altro candidato principale ha in testa di portare nell'area deindustrializzata del porto una fabbrica militare. Ecco, non è proprio la direzione giusta da imboccare. La stoccata al centrodestra, una settimana dal voto, arriva dal segretario di Alleanza Verdi Sinistra. Nel programma della lista a sostegno di Andrea Martella c'è la promozione dei principi costituzionali della pace con l'istituzione di un assessorato specifico che faccia tornare Venezia città di dialogo interculturale e centro europeo di scambi, con un'attenzione particolare alla regolazione del turismo. Un turismo che spesso e volentieri sul terreno del lavoro diventa dequalificazione, sfruttamento, precarietà, e anche qui è possibile intervenire, per esempio immaginando che il Comune con Andrea Martella possa diventare una sorta di certificatore di qualità del lavoro, della qualità del lavoro sul proprio territorio, con controlli, con incentivi a chi applica contratti corretti e coerenti con la contrattazione nazionale, che serve anche una politica di diversificazione del lavoro. Bisogna investire sulla cultura, bisogna investire su politiche industriali orientate alla transizione, che anche qua non è una possibilità, è una necessità sul piano ecologico e sul piano industriale. C'è poi il fronte della riqualificazione edilizia e ambientale, con la tutela della specificità del territorio lagunare, la ripopolazione degli spazi vuoti della terraferma e un'attenzione particolare alla sicurezza con l'introduzione della figura dello street tutor.
figure professionali già attive in molte città italiane e che possono essere introdotte anche nel Comune di Venezia come delle figure di prevenzione che mediano i conflitti e cercano di intervenire prima che scoppino i problemi. Governare in modo diverso i territori, rendere visibile che esiste un'alternativa, si possono fare scelte diverse che producono diversi su tutto, dai temi della sicurezza, ai temi del lavoro, ai temi della qualità urbana, ai temi del diritto all'abitare, che è un'altra emergenza sempre più grande, in particolare in una realtà come questa dove l'overtourism e gli affitti turistici hanno determinato un elemento di droga per il mercato immobiliare impressionante. Si possono fare politiche diverse e quando si fanno e si fanno bene questo dà forza al cambiamento. C'è poi il candidato sindaco di tutta la città insieme, Giovanni Andrea Martini, che espone il suo programma per Venezia, presidi delle forze dell'ordine in ogni quartiere, ma anche una città più viva e con più residenti. Se pensiamo da una parte a Via Piave, dall'altra parte a Via Palato, dove le risse ultimamente si sprecano, diciamo che è proprio Mestre è diventata una città insicura. L'allarme sicurezza che si soffre soprattutto nell'entroterra del territorio comunale veneziano è, secondo Giovanni Andrea Martini, candidato sindaco sostenuto da tutta la città insieme, ambiente e bene comune, uno dei temi su cui si gioca il futuro di un territorio che ha urgente bisogno di una svolta politica netta. Un controllo diffuso sul territorio e quindi dei presidi di polizia urbana in ogni quartiere, in ogni sestiere, in modo che le persone si sentano anche tutelate, si sentano vicine anche le forze dell'ordine e nella necessità il luogo dove andare a chiedere aiuto. Poi il tema però è quello di far rivivere la città, nel senso che una città viva tiene lontano anche il degrado. Qui sta il secondo punto, lo spopolamento. La perdita di residenti a Venezia come a Mestre, secondo Martini, è un problema basilare finora mai affrontato seriamente, nonostante la gravità delle sue conseguenze. Purtroppo a Venezia sappiamo che ci sono 2500 case pubbliche sfitte e per noi, secondo il nostro piano di fattibilità, possiamo in 5 anni restituirle ai cittadini. Abbiamo 8.000 appartamenti solo in centro storico dedicati e riservati al turismo, quindi occorre una regolamentazione dei fitti turistici. Il tema delle affittanze turistiche si sta allargando a Blob, anche a Mestre e al di là. Quindi il tema è proprio la creazione di vuoti, perché dove dimora, soggiorna un turista non è come dove soggiorna un residente. Casa, lavoro, sicurezza, turismo di massa, ha detto Giovanni Andrea Martini, intervistato dal direttore Luigi Bacialli, sono questioni rimaste sul tavolo troppo a lungo, che hanno portato ad un impoverimento generale di una città diventata addirittura respingente verso i residenti. Tutta la città insieme ha raccolto in un libro, Venezia non mi ama, singoli racconti di difficoltà quotidiana che sommati diventano un fenomeno sociale da risolvere politicamente. Venezia non mi ama perché non mi dà la casa, perché non mi dà il lavoro, perché non mi dà la possibilità di viaggiare su mezzi di trasporto adeguati. E questo libro, che presenteremo anche fra qualche giorno, è un libro che racconta e che recupera quelle che sono le grandi problematiche legate al turismo, alla casa, ma legate anche alle scelte incredibili e incredibilmente dannose operate da questa amministrazione, che vede un assessore alla casa e un assessore al turismo, cioè i due temi fondamentali che sono andati a picco in questi anni, presentarsi come candidato sindaco. E veniamo alle proposte del candidato sindaco Claudio Vernier di Città Vive per rilanciare l'economia attraverso le opportunità offerte dai fondi dell'Unione Europea. Subito deleghe alle municipalità, subito consulte, subito quartieri, perché un territorio così vasto e così variegato ha bisogno di comunicazione diretta tra politica e cittadino. La politica è al servizio del cittadino, non viceversa. È uno dei punti di partenza del programma elettorale di Claudio Vernier, candidato sindaco a Venezia con la lista civica Città Vive. I residenti del comune devono riprendere il comando della propria città, a partire dal controllo delle istituzioni presenti nelle tante realtà che la compongono. Abbiamo dei macro problemi che sono il problema della sicurezza, il problema dell'overtourism, il problema della casa, del lavoro e dei servizi. In questo, sul questione turismo si può
velocemente intervenire sulla questione dell'overtourism, sulla questione della casa bisogna parlare subito con la Regione, noi parliamo basta economia estrattiva, bisogna mantenere più soldi qui che rimangano per la città e per i cittadini. Tutto nel nostro programma, tutto con una visione e con degli esempi pratici che già vengono fatti in altre capitali europee. Molti dei problemi di cui oggi soffre Venezia si sono manifestati e sono già stati risolti in altre città europee. Città Vive somma nel programma queste buone pratiche alla prospettiva di fondare un'agenzia per Venezia Capitale Europea, una struttura permanente in grado di cooperare con le aziende del territorio per massimizzare anche a livello privato la raccolta di opportunità offerte dall'Unione Europea. I problemi che Venezia aveva sul turismo si stanno spargendo su Mestre, i problemi di sicurezza di Mestre si stanno spargendo su Venezia. Bisogna intervenire soprattutto sulla sicurezza, rimettere per le strade i servizi sociali, bisogna parlare di immigrazione integrata, abbiamo 30.000 lavoratori, bisogna parlare con la Fincantieri, bisogna responsabilizzare chi dà lavoro a queste persone che vivono nel nostro territorio. Secondo Città Vive, Venezia non si può più permettere di disperdere risorse vitali a causa di improvvisazione e miopia politica. Vernier si rivolge agli indecisi e a chi pensa di non andare a votare per trasformare l'apatia e la disillusione in energia civica. Noi siamo persone del territorio, che vivono il territorio, che lavorano nel territorio, che si sono messe dopo una vita di successi al servizio del bene comune e che non si sentivano più rappresentati dalle forze politiche che conosciamo e quindi hanno detto non possiamo affidarci ancora a questi che hanno rovinato il nostro stile di vita negli ultimi 30 anni. Ci sono la lotta alla criminalità e l'autonomia amministrativa di Venezia, come avvenuto per Roma Capitale nel programma del Partito dei Veneti che si presenta alle comunali nella coalizione del centrodestra. I candidati del Partito dei Veneti sono di ogni estrazione sociale, di ogni professione, si va dal tassista acqueo alla casalinga, al professore o all'ingegnere. Siamo 27 in lista, una lista ridotta, ma tutti autoctoni, tutte persone che vivono e amano la propria città. Non abbiamo bengalesi, non abbiamo stranieri, la nostra città vuole persone che abbiano amore per le proprie tradizioni, amore per quello che sono le proprie radici, amore per la propria città in maniera viscerale. In coalizione col centrodestra, a sostegno della candidatura a sindaco di Simone Venturini, il Partito dei Veneti si presenta alle elezioni comunali forte di una spiccata identità locale e con l'obiettivo di rilanciare Venezia attraverso la conquista di una forte autonomia amministrativa, come è avvenuto con Roma Capitale. Pensate solo a defiscalizzare, una forte defiscalizzazione per chi decide di investire a Venezia, per chi decide di aprire delle botteghe artigianali, per chi decide di affittare la propria residenza stabilmente a persone che decidono di trasferirsi a vivere nella nostra città. Sono essere fatte molte cose ed essere Venezia diventare realmente attrattiva di capitali stranieri e anche di persone di buona volontà che decidono di vivere nella città più bella del mondo. Per il Partito dei Veneti, tra i problemi da risolvere con più urgenza c'è la sicurezza. Cesare Busetto ricorda che la città bella è la città sicura. Le persone devono avere la possibilità di tornare a viverla senza paura, di passeggiare, lavorare, incontrarsi. Oggi purtroppo invece viviamo col terrore e ci chiudiamo dentro noi stessi, mettiamo le grate alle finestre, mettiamo le serrature blindate, questo non va bene, noi dobbiamo essere padroni della nostra città, essere liberi e governarla in maniera totale, solo così potrà essere una città sicura. Serve anche un passo di mentalità diversa e delle leggi che sicuramente possano punire chi veramente trasgredisce e manca di rispetto a questa città, al decoro e delinque all'interno. Dalla pagina politica doverosa una settimana dal voto a quella dell'economia con la crisi della pesca, rammarico e stupore da parte dei sindacati per la mancata convocazione al tavolo istituzionale indetto dall'assessore regionale Dario Bond, la richiesta a partecipare ai prossimi incontri per rappresentare i lavoratori.
Troviamo grave e inaccettabile il comportamento dell'assessore regionale Bond, che non ha convocato le organizzazioni sindacali FLAI CGIL, FLAI CISL e Willa Pesca al tavolo istituzionale sulla crisi che colpisce il comparto pesca. Stupore e rammarico da parte dei sindacati CGIL, CISL e Will per la mancata convocazione al tavolo interistituzionale sulla crisi della pesca indetto dall'assessore regionale al settore Dario Bond. Un settore fortemente in crisi, un settore al quale il sindacato, le parti sociali che rappresentano molti lavoratori nelle varie marinerie del Veneto dovevano essere presenti. La domanda è: perché invitare soltanto i rappresentanti di chi rappresenta le imprese e non invitare chi rappresenta i lavoratori? Non riusciamo a capire questo comportamento. Chiediamo immediatamente che l'assessore ci convochi, visto che noi rappresentiamo i lavoratori imbarcati nei motopescherecci, che vedono oggi una grave crisi del loro comparto, e se ci dovesse essere un blocco della pesca non hanno nessun ammortizzatore sociale che li tuteli. Abbiamo tutti gli iscritti, abbiamo direttamente 3-4 mila persone direttamente coinvolti nella pesca e che stanno sentendo la crisi. Sono già persone che vivono con un reddito di 8-9 mila euro l'anno. Dobbiamo dare risposta e per fare questo, assessore, dico all'assessore Bond che dobbiamo essere tutti. Dall'incontro è emerso come la crisi della pesca nell'Alto Adriatico abbia ormai raggiunto un punto critico. Da questo presupposto verrà presto istituito un tavolo permanente che sarà formalizzato dalla giunta regionale e al quale i sindacati chiedono con forza di partecipare. L'organismo avrà il compito di riunire con continuità tutti i soggetti coinvolti per individuare interventi concreti e immediati. Bene la convocazione del tavolo per la crisi sulla pesca, molto bene, sono mesi che lo diciamo come sindacati. Assessore Bond, la prossima volta chiediamo di essere interpellati noi sindacati. Dire li inviteremo la prossima volta non basta, perché dovevamo essere invitati già al primo incontro. L'auspicio è che l'assessore ci inviti quanto prima al tavolo. Voltiamo decisamente pagina con il Comune di Mirano che rilancia il turismo culturale con la nuova stagione 2026, Mirano da scoprire, il Castelletto, le grotte e i percorsi della città, un progetto dedicato alla valorizzazione del patrimonio storico, paesaggistico e identitario del territorio attraverso un turismo sostenibile e diffuso. L'iniziativa punta a consolidare il percorso avviato attorno al Castelletto e alle grotte di Villa Belvedere, luoghi simbolo della città immersi lungo il fiume Muson. Tra le novità del 2026 ci saranno nuovi itinerari culturali come da Mulino a Mulino incontrando Tiepolo e il progetto teatrale immersivo Il Belvedere segreto del Conte B, viaggio al di là del qua, un'esperienza per far vivere il Castelletto in modo coinvolgente ed emozionante. Questa era l'ultima notizia del nostro TG da Venezia e quindi tutto anche per questa edizione. Subito dopo la sigla c'è il meteo. Buona serata.